come si chiama il nostro strano ottanno? abbronzatura si chiama questo si chiama abbronzatura abbronzatura? abbronzatissimo tutto i raggi del sole quanto è bello andare in sicilia perchè è un sarto oh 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 sardissimo tutto i raggi di lana pororo po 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 b che sai le capi si copava perchè le peccore erano finite nel te se le sono bevute insieme a me l'anno scorso sulla barca con te Sì, non è lunga, non è lunga Lì c'è la bomba di andare forte, oi Oh, due stupi lunga Come ho detto questo? Ma dove cazzo vai? Sì, ora adesso Armax si può uscire Oh, non è che c'è Franz Ok, non è che c'è Franz Irmuk, vai Irmuk Grazie a tutti Grazie a tutti No, fatti il coglione, ma perdiamo Ah, smetti Vedi, perdiamo, perdiamo Ragazzi io lo accoltello, lo accoltello Eh, c'è uno long L'altro Eh, li ho comprati su Easy Skins E infatti, guarda che si fa pubblicità Franz Franz, mettiti adblock sulla voce di cosa Questo qua sta facendo pubblicità Vai, pushate allora Vai, pushate, pushate Push, push, stop Push, stop Eh, long, long No, push, stop Mi sono confuso con Dota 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 Aiuto, aiuto Aiuto, aiuto Planto Ok, ok, l'ultimo è, uno è City L'altro potrebbe essere Tunnel Io guardo Tunnel con la voce Io guardo Winner Lower, lower Perfetto Get the wreck, get the Uno Mito Sì, con me è nero Mi sembra libera, vaga Mi sembra libera Mi sembra libera Edge attraverso la smoke Edge Ninja pulito Uno short Venita Oh, uno short Eh, te l'ho appena detto Eh, ma plantate E' qui Nice Ciao, Panda Ciao, Panda Ma è quella di camera Pensavo fossi in short Panda Panda Ho capito, Panda Ho il Panda di camera che ho fatto Panda Panda, venga qui Vai a cambiare i boccioni Poverina Mi fa cambiare sempre i boccioni Pau Pau 300 litri, ne prendeva 20 alla volta No, ma vi playzzando di nuovo Signor Pau Mi hai flashato di nuovo Mi ha flashato di nuovo No Pippo, ma lo dobbiamo andare in bagno Veramente Vai in bagno Per un altro Sono in eco, raga Per un altro Una short morta Pusciata Eh, la Puppi Morta L'ultima media Bravo inside Ermac, guarda Ho tutto sotto controllo Non preoccuparti Oh, per smanarti Ha pushato Quindi devo scrivere pure intitolato Io sono in arbor No Keep it, keep it Because of the terrorists Wherever Teach me how to win In this skin I can teach you By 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 10 dollars I want 10 dollars What the fuck What the fuck I teach you 10 dollars I teach you my friend For 10 dollars Ah, forse pusha, no? For Russian dollars Fai schifo Franz Cioè fai schifo Che cazzo Che cazzo No, li ho sparato C'era la Puppi di me Sì Prendi Franz No, vieni Franz tiramela la bomba semmai Così la planco io Io sono morto Wrecked Ah, era in solito Vai, vai, planta, planta Uno long 3 contro 2 Uno long Red, a sinistra Piano, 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 piano Calmo, calmo, calmo Ok 3 2 contro 1 Forse dietro di te, Red Ok Sei 100 ore di gioco Eh La WP long Buon short Eccoli, hanno ucciso quello long Sì, ha la WP, uno Sono in due long Bravo Stanno passando short Passi L'ultimo c'è credo che era in B Buon job Oh mio dio Nice Uno era in tunnel Eccolo L'ho fatto, a WP il draw Un altro Un altro mid L'avevo pure prezzo Ok Oddio Maybe one mid One tunnel Yes, one tunnel, one mid One tunnel One tunnel One tunnel Small B One is inside B Dov'è? Two B Arriva, arriva Bravo Un altro B Di destra il Germak Si Andato Bomb drop Bomb drop Bomb drop Bomb drop Ligo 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 ligo